Very good, well Andrea come on, yes, what's your name? Andrea, well, do you speak English? No, neanche io, quindi parliamo italiano. Allora ragazzi, che cosa vogliamo noi da Andrea questa sera a Sant'Andrea? Andrea, io voglio dimostrare a tutti quanti qui a Sant'Andrea che chiunque, anche un ragazzo preso a caso, se mica il presidente, no, se il presidente del comitato, oppure, allora voglio dimostrare che il presidente del comitato di 76 di Sant'Andrea della Fesa può ballare il tip chap, ok? E se ce la fa lui ce la può fare chiunque, ok? Allora adesso prima di dare questa piccola dimostrazione, due cose, vieni qua davanti, allora vieni spesso qui sul palco di Sant'Andrea a fare figure e merda, ok, mai, adesso mai, è vero? È vero, ok, seconda cosa vorrei provare lo strumento, quindi ti metti qua davanti e fai come me, aspetta Andrea, aspetta, suoni lo strumento, vai, aspetta, silenzio per cortesia, un attimo di silenzio, un attimo di silenzio, fermiamo l'ottoscontri, silenzio, allora aspetta vai un po' alto, un po' alto, aspetta, ok Andrea, silenzio, sentiamo, fermi, fermi, si sente o lo tiriamo fuori dalla custodia? No, ti metti fuori dalla custodia? Cazzo Andrea, sei pieno di amici questa sera? Allora io preferisco tenere la custodia, vieni, io preferisco tenere la custodia perché poi si scopre che ha un suono particolarmente legnoso e mi frega la scena internazionale, ok, allora adesso partirà una musica, prima vado io, poi vai te, poi insieme l'incubo è finito, ok, grande Andrea, allora vieni qua vicino, poi basta, va bene, vieni qua vicino, no ma stai qua, guarda, te lo aspettavo, guarda, c'è una sedia vuota, stieni, non ti chiamiamo più, te lo prometto, va bene, ok, allora, pronti, prego maestro, vai con la musica, comincio io, guarda, vieni, grande Andrea, tocca a me, insieme, ok, saltella, bravo, chiaro, guarda il tuo pubblico, e sorridi, vai Andrea, sempre più veloce, vai, avanti, avanti, indietro, indietro, avanti, indietro, salto finale, ok, tre, due, uno, salto, ehi, Andrea, grande, grazie, siamo licenziati, bene, allora,